un gesto ti perde in un vento raro qui ed è un segmento o l'intera tua vita che vedi dal vetro e pensi che fu come furono ferme e crudeli le stelle la nera tua notte principio di tutto e di un verso e in un gesto il tuo perderti e qui in un verso e questo il faticoso sempre sconosciuto valico della morte vera negli anni solitarghi la nostra era moltitudine ognuno pensavi entrasse in un'aria di regni scomparsi e colline di foglie di fiume perdersi questa è la via questa la calligrafia che è il nome di nessuno sul libro di gennaio verità di un cielo chiuso dentro il verde di parete di ospedale e ti perdi e trascendi tramandi un testamento di suoni ripetuti in metri e di nuovi corridoi così ti sono accanto vite precedenti e tutto quello che senti fa in una vecchia paura dei temporali